Quante persone conosci che hanno un perché vero, un perché reale? Quante persone oggi si svegliano al mattino e hanno una motivazione talmente grande per cui lottare ogni santo giorno, ogni singolo minuto? Le motivazioni sono interne, arrivano da dentro. Devono essere quelle sensazioni per cui non riesci neanche ad andare a dormire la notte, per cui ti svegli al mattino e pensi solo a quelle e vuoi lottare tutti i secondi della giornata per questo. Le motivazioni devono essere quelle cose, i tuoi perché devono essere quelle cose che ti fanno veramente venire la pelle d'oca, che al solo pensiero ti batte il cuore, perché ti batte forte, perché ce l'hai dentro, deve essere dentro, il tuo perché deve essere dentro e deve voler uscire. Devi avere un perché talmente grosso, talmente grande, talmente immenso che vuoi urlarlo al mondo e vuoi urlare al mondo il fatto che lotterai ogni singolo minuto, ogni singolo giorno della tua vita per il tuo perché. I perché possono essere di due tipi. I perché sono o positivi o negativi. I perché positivi possono essere, ad esempio, perché vogliamo fare qualcosa di buono per chi abbiamo vicino, vogliamo creare qualcosa di importante per le persone che arriveranno in futuro, vogliamo creare qualcosa di importante nella società, vogliamo migliorare la nostra situazione familiare, la nostra situazione finanziaria, vogliamo migliorare quello che ci sta attorno e migliorare le persone che abbiamo vicino. Poi ci sono anche i perché negativi. I perché negativi sono quei perché che fanno male, fanno veramente male dentro. Sono quei perché che non ci fanno neanche dormire la notte perché dobbiamo trovare tutte le soluzioni e trovare tutti i modi per andare a dare valore al nostro perché, per riuscire nel nostro perché. I perché negativi possono essere molteplici, ad esempio essere poveri, non avere la possibilità di dare da mangiare ai nostri figli, non avere la possibilità di fare un passo in più per migliorare la nostra situazione, derivare da una situazione familiare deficitaria, derivare da una situazione ambientale pericolosa. Possono essere diversi, però i perché devono essere quella cosa per cui noi vogliamo lottare ogni singolo giorno. I perché devono essere quella cosa che abbiamo dentro, ci deve ardere dentro come un fuoco e quel fuoco ci deve bruciare il petto, quel fuoco ci deve veramente bruciare dentro. Il perché deve essere quella cosa che al solo pensiero ci fa veramente venire delle sensazioni incredibili, ci fa venire la pelle d'oca, come dicevo prima, ci fa venire la voglia di lottare contro tutto, contro tutti, contro qualsiasi cosa. Questo deve fare il nostro perché e questo è il perché che veramente ci fa fare il passo da gigante. Questi sono i perché importanti. Mi è capitato di parlare con qualche persona e chiedere: ma qual è il tuo perché? Qual è la motivazione che ti spinge ogni giorno ad andare oltre, a lottare? E devo dirti che ho ricevuto delle risposte abbastanza futili, perché i perché che mi sono stati dati erano dei perché futili. Mi è stato detto: il mio perché è voglio diventare ricco, voglio avere soldi, voglio diventare famoso, voglio avere la Ferrari, voglio avere i soldi per comprarmi la barca. Ma questi non sono perché. Questi non sono perché reali. Io sto parlando di quei perché che per te potranno fare veramente la differenza nella tua vita e potranno fare la differenza nella vita di chi ti sta vicino e potranno fare anche la differenza nella vita delle persone che neanche conoscerai. Io sto parlando di perché che ti muovono qualcosa dentro. Sto parlando di perché che ti possono cambiare completamente la vita. Sto parlando di perché per cui tu faresti qualsiasi cosa per andare a dar valore al tuo perché. Sto parlando di motivazioni reali, motivazioni che non ti faranno fermare davanti a niente, davanti a nessuno. Sto parlando di perché che ti fanno urlare, sto parlando di perché che ti fanno piangere, sto parlando di perché che ti fanno gioire, sto parlando di perché che sono tuoi, perché reali. Quelli sono i perché veri. Martin Luther King ha fatto marciare 250.000 persone a Washington per andare a pronunciare il suo famosissimo discorso I have a dream. I have a dream. Io ho un sogno che domani i miei figli avranno un futuro migliore. Ho un sogno che domani i miei figli, i tuoi figli si siederanno allo stesso tavolo per cenare e pranzare assieme. Ho un sogno che domani i miei figli potranno sedersi vicino a una persona bianca, a una persona gialla, a una persona rossa. Ho un sogno che domani i miei figli, i tuoi figli, i nostri figli vivranno in un mondo completamente diverso da quello che sto vivendo io. Questo era il perché che li muoveva. Questo era il perché che lo muoveva.
E questo era il perché che muoveva tutta quella gente, per andare a prendersi una libertà e dei diritti che erano loro. Non ce li avevano questi diritti, eppure hanno marciato e sono arrivati lì per raggiungere i loro obiettivi, non hanno mollato mai un centimetro, non hanno mollato mai un secondo. Questi sono i perché reali. Persone che hanno lottato per gente come me, come te, come altre persone. Persone che hanno lottato per noi che neanche ci conoscono. Persone che hanno lottato per un ideale importantissimo. Persone che hanno lottato per un cambiamento a livello mondiale, radicale. Questo è stato il perché loro. E io parlo di questi perché. I perché veri, i perché reali. Per lottare per i tuoi perché bisogna veramente metterci tutto. Metterci tutto. Questo perché? Perché non è facile. Non ti sto dicendo che lottare per il tuo obiettivo, per lottare per la motivazione, la tua ragione che hai, sarà tutto facile, andrà tutto bene. No, arriveranno momenti difficili. O probabilmente adesso, mentre io ti sto parlando, tu sei in una situazione difficilissima, sei in una situazione infame. Quello che ti voglio dire io è di non mollare. Non mollare perché? Perché devi avere il focus nel tuo perché, nella tua ragione di vita. Devi avere il focus, non perdere mai la speranza. Perché sei già in una situazione infame, sei già in una situazione dove pensi di non uscirne più, stai piangendo, stai male, pensi di mollare, sbagliato. Non lo fare, piangi, stai male, ma vai avanti. Piangi, stai male, urla, arrabbiati, ma vai avanti. Perché se tu in questo momento molli, hai perso tutto e hai fatto tutto per niente, tutte le tue fatiche, tutti i tuoi sacrifici andati in fumo. Lotta, fai la guerra, fai tutto quello che serve, ma non mollare. Piangi, stai male, ma non mollare. Abbi il focus sul tuo obiettivo, sul tuo perché, sulla tua ragione di vita. Quella è la cosa più importante. Perché il tuo perché deve essere molto più forte dei problemi che stai affrontando, molto più forte di tutta la situazione, di tutto l'ambiente, di tutte le persone che stai affrontando. Il tuo perché deve essere qualcosa che ti fa andare contro i muri, ti fa andare contro i sistemi, ti fa andare contro qualsiasi cosa. Perché il tuo perché è la tua ragione di vita. Io lo faccio per la mia mamma. La mia mamma che è venuta qui a fine anni 80 e ha lasciato tutta la sua famiglia, ha lasciato completamente la sua famiglia lì ed è venuta in Italia. È venuta in Italia perché cosa? Per dare un futuro ai suoi figli, per dare un futuro ai suoi figli e far sì che i suoi figli potessero sognare e potessero anche realizzare i loro sogni. Lei ora ha 56 anni, quasi 60 anni, con un ferro sulla schiena, dopo un incidente mortale, si sveglia alle 5 del mattino per lottare ancora sul campo come una leonessa. Lo faccio per mio padre anche lui, a fine anni 80 è venuto qui, ha veramente lottato contro tutto e contro tutti, lasciando una famiglia là, lasciando una tradizione, lasciando una cultura. È venuto qua in una situazione completamente diversa da quella che conosceva, ha dato tutto per i suoi figli, ha lottato come un leone, ci ha lasciato qui per 3 anni per andare a lavorare per un datore di lavoro che non gli ha dato mai un euro per 3 anni consecutivi. Noi non ricevevamo un euro, mio padre non riceveva un euro, noi facevamo la fame e non ho paura di dirlo, non mi vergogno a dirlo, noi facevamo la fame, avevamo sere dove bevevamo il latte e mangiavamo i biscotti e si andava a letto. Mio padre non ha mai mollato, non ha mai mollato, è tornato, si è rimboccato le maniche e ad oggi ancora lotta come un leone per noi. Lo faccio per i miei fratelli perché loro devono sapere che c'hanno una persona su cui contare, perché loro devono contare su di me. Non devono contare su nessun altro, devono contare su di me. Ho delle responsabilità, che loro devono esserci a 360 gradi per me, ma io ci devo essere più di 360 gradi per loro. Io ci devo essere per loro, devo esserci per mio padre, devo esserci per mia madre, devo esserci per i miei amici, devo esserci per le persone vicine. Io lo faccio per la mia futura moglie, per quella che sarà mia moglie, la persona che mi affiancherà tutta la vita, perché lei dovrà vivere una vita da regina e dovrà sapere che avrà vicino un uomo che la vorrà aiutare in tutto e per tutto e lotterà insieme a lei. Io lo faccio per i miei figli, i miei futuri figli che avrò, che dovranno sapere che avranno un papà che sarà disposto a fare qualsiasi cosa e lottare insieme a loro e li prenderà per mano per portarli a realizzare i loro sogni. Io lo faccio per loro. Io non guardo la gente, non guardo nessuno, non guardo il sistema, non guardo l'ambiente, non guardo quello che sta succedendo, perché non me ne frega niente. Io so già che ci sarà gente che riderà, che parlerà male, parlerà bene, prenderà in giro, dirà qualsiasi cosa.
non me ne frega niente, perché si sta parlando della mia vita, si sta parlando della mia ragione di vita. Quindi io non guardo in faccia a nessuno, le uniche cose a cui guardo sono Dio, il mio perché e il mio sogno. Queste sono le cose a cui guardo, del resto non me ne frega niente, non me ne frega assolutamente niente. Ho letto una frase molto molto bella che ho scritto nel mio diario che recita così: per avere qualcosa che non hai mai avuto, devi fare qualcosa che non hai mai fatto. Per avere qualcosa che non hai mai avuto, devi fare qualcosa che non hai mai fatto. Questa è una frase bellissima. Questa è una frase bellissima perché ci fa capire come se tu sei in una situazione e tu il tuo obiettivo non lo stai vedendo, non lo stai raggiungendo, vuol dire che sei in una posizione sbagliata, vuol dire che sei in una posizione completamente errata, vuol dire che stai sbagliando qualcosa, vuol dire che devi fare un passo in avanti, devi andare a destra, a sinistra, ti devi muovere da dove sei. E forse il tuo muoverti potrà essere per te scomodo, potrà essere per te difficile, ma lo devi fare, perché altrimenti non arriverai mai al tuo risultato. Devi fare qualcosa di diverso, quello che stai facendo non basta, o forse anche addirittura è sbagliato, quello che stai facendo non basta, devi fare qualcosa di completamente diverso. Per 381 giorni la gente ha marciato per le strade, per 381 giorni Martin Luther King con la sua gente, con la sua comunità, ha marciato per le strade, per invangare dei diritti che erano loro, il diritto della libertà, il diritto della libertà. 381 giorni. Per 381 giorni la gente non ha preso i mezzi, non ha preso le macchine, non ha preso gli autobus, ha camminato per andare a lavoro e tornare a casa. Si svegliava 3 ore prima per arrivare al lavoro e arrivava a casa 3 ore dopo. Mangiava per strada, pranzo, cena, non hanno mai mollato per 381 giorni. 381 giorni, non 3 giorni, non 3 settimane, non 30 giorni, 381 giorni. Lo fecero per dei diritti che erano loro. Lo fecero per un perché grandissimo. Lo fecero per un perché che ha cambiato la vita di tantissime persone e ha cambiato la direzione del mondo. L'hanno fatto per un perché importantissimo. Lo fecero la mattina del primo giorno e non successe niente. Lo fecero al pomeriggio del primo giorno e non successe niente. Lo fecero la sera del primo giorno e non successe niente. Lo fecero per il primo giorno, per il secondo giorno, per il terzo giorno, per 10 giorni, una settimana, un mese, 6 mesi, non cambiò niente. Lo fecero per un anno, non cambiò niente, fino a che non arrivarono a 381 giorni per ottenere i loro diritti, per cambiare la direzione del mondo. 381 giorni, non hanno mai mollato. Martin Luther King faceva i discorsi in piazza, veniva pestato, è stato arrestato, gli lanciarono i cani contro, gli successe qualsiasi cosa, ma lui aveva un perché troppo grande e il suo perché era più grande dei problemi e di quelli che gli volevano male, era troppo più grande, non mollò un centimetro. Lui e tutta la sua gente hanno messo tutto sul campo, il 120% sul campo. E tu? Tu sei pronto? Tu sei disposto a lasciare tutto quanto sul campo? Stai vivendo una situazione infame, stai vivendo una situazione che non fa per te, una situazione che ti sta portando al degrado. Non devi mollare, devi andare avanti. Vai avanti, non mollare, continua a tenere viva la speranza, continua ad avere il fuoco sul tuo perché, sul tuo obiettivo, sulla tua ragione di vita. Non potrà farlo nessuno per te, solo ed esclusivamente tu. Devi dare tutto sul campo, devi dare tutto te stesso, devi dare il 110%, se non basta il 120, se non basta il 130, il 140, il 150. Per quanto tempo? Non lo so, non lo puoi sapere neanche tu, solo Dio sa quanto tempo ti ci vorrà, ma dovrai sfruttare tutto il tempo che necessita il processo per arrivare dove vuoi arrivare. Tutto il tempo che necessita il processo, devi stare lì sul campo a lottare in prima linea e dare il 110, 120, 150%, tutto quello che serve, tutte le tue energie, tutto quanto, perché si tratta della tua vita, non della vita degli altri. Devi essere tu il direttore esecutivo della tua vita, nessuno può farlo al posto tuo e tu devi prenderla in mano, devi poter fare quello che vuoi, con gli strumenti che vuoi, ma parte tutto da qui, parte tutto dalla tua testa,
I limiti sono tutti nella tua testa, i problemi sono tutti nella tua testa. Devi partire tu ed essere tu il protagonista di tutto questo. Tutte le situazioni, il sistema, le persone, tutto quello che c'è intorno, dipende tutto da te. Non mollare, non mollare, perché hai un perché troppo grande per mollare. Hai sofferto troppo tempo, sei stata in situazioni infami, in situazioni bruttissime, in situazioni che non pensavi neanche di poter mai affrontare nella tua vita per troppo tempo. Troppo tempo l'hai fatto ed ora non puoi mollare. Non puoi assolutamente mollare, devi andare avanti, devi dare tutto a te stesso, devi dare tutto quello che hai per arrivare a riuscire a realizzare i tuoi sogni, per arrivare a risolvere i tuoi problemi, per arrivare a raggiungere i tuoi obiettivi, per riuscire nel tuo perché. Hai troppe motivazioni per guardare quello che ti sta attorno. Non mollare, non mollare. L'unico motivo però per cui tu potrai fare delle azioni diverse e prendere delle decisioni drastiche è solo uno: avere un perché molto più grande dei problemi che affronterai e molto più grande degli ostacoli che incontrerai.